Non c'è pace nei territori colpiti dal maltempo dei giorni scorsi. Per i prossimi giorni è previsto infatti un nuovo peggioramento del tempo, con precipitazioni intense non solo in Veneto ma anche in Trentino Alto Adige. In molte zone è prevista una piovosità per 100 mm, una quantità che sarebbe sostenibile in condizioni di normale assorbimento dell'acqua da parte dei terreni, ma che potrebbe invece risultare allarmante dopo i grandi quantitativi di pioggia caduta nei giorni scorsi, con vere e proprie bombe d'acqua che hanno causato allagamenti di case, scantinati, strade e sottopassi, con annessi problemi alla viabilità. E per le prossime ore la presenza di una bassa pressione e di perturbazioni provenienti dall'Atlantico porterà a un'alternanza di giornate soleggiate, nuvolose e piovose, con piogge intermittenti e temporali. Le aree montane vedranno le precipitazioni più intense, con accumuli significativi che potrebbero influenzare il rischio di frane e smottamenti. A Vicenza, in vista delle previsioni di nuovi peggioramenti, riapre il centro operativo comunale, disposta anche la verifica della disponibilità di sacchi di sabbia in diversi punti di distribuzione in tutto il territorio regionale. Gli allagamenti della settimana scorsa, che hanno visto colpite in particolar modo le province di Padova, Vicenza, Venezia e Verona, hanno interessato il 15% del territorio regionale. Secondo una prima stima ci sono 50 milioni di euro di danni al comparto primario, perso il 30% delle semine, peraltro eseguite da poche settimane, di mais, soia, frumento e varie coltivazioni di orticole.